I Neanderthal, estintisi circa 40.000 anni fa, erano i parenti più stretti dell'uomo moderno. Hanno lasciato l'Africa molto prima della Crimea e si sono diffusi in gran parte del Medio Oriente e dell'Europa. Tuttavia, i nostri antenati si distinguevano per una maggiore socialità e una migliore capacità di adattamento ai cambiamenti nelle condizioni di vita. Hanno distrutto o spinto i Neanderthal fuori dalle terre adatte alla vita. In realtà, parte dei Neanderthal è probabilmente stata assimilata. Questo significa che abbiamo una certa percentuale dei loro geni in noi. Pertanto, lo studio dei Neanderthal è importante per la scienza. Le scoperte legate a loro ci permettono di comprendere meglio la natura di alcune delle nostre abilità. Invitiamo gli appassionati di scienza a iscriversi attivamente al canale Human Evolution X, a commentare i nostri video e a mettere mi piace. Questo vi permetterà di essere i primi a conoscere i nuovi materiali e aiuterà a farli conoscere al più ampio numero possibile di spettatori. Contrariamente all'opinione comune, i Neanderthal raramente usavano le caverne naturali come rifugi. La maggior parte dei siti di questi antichi individui è stata trovata vicino alle entrate delle caverne. All'interno delle caverne ci sono sepolture e altre tracce di attività. È possibile che in tali scoperte siano stati condotti rituali o che potessero servire come rifugi temporanei. Forse le leggende su gnomi, troll e altre creature sotterranee sono sorte dagli incontri dei nostri antenati con gli ultimi Neanderthal. I Neanderthal stessi erano di statura bassa e robusta, con un'altezza media che non superava i 165 cm. Inoltre, i Neanderthal avevano fronti massicce e prominenti sopraccigli. Al contrario, il mento era poco sviluppato. Indossavano abiti fatti di pelli e utilizzavano strumenti e armi primitivi. Sono state trovate scoperte di gioielli che potrebbero avere avuto scopi rituali. Vivevano in piccoli gruppi familiari e si nutrivano principalmente di carne. Vicino ai loro insediamenti sono state trovate ossa di grandi animali a zoccolo, tra cui mammut e rinoceronti lanosi. Per cacciare prede così grandi, probabilmente usavano il metodo della caccia cooperativa. È possibile che diversi clan si unissero per questo scopo, ma probabilmente tali alleanze non duravano a lungo. Non avevano un linguaggio sviluppato per la produzione di cibo, il che non consentiva di sostenere grandi gruppi su un territorio limitato. In oltre 1 secolo e mezzo di ricerche sono state scoperte oltre 500 sepolture. Molte di queste erano sepolture di gruppo e contenevano le spoglie di decine di individui. Alcuni scheletri sono stati conservati in ottime condizioni, permettendo agli scienziati di scoprire dettagli sulla vita dei Neanderthal che erano sconosciuti prima. Descrivere ogni singola scoperta non avrebbe senso. Cercheremo invece di evidenziare le scoperte più interessanti e racconteremo anche le tappe più importanti nella ricerca sui Neanderthal. Le prime scoperte note legate ai Neanderthal furono studiate nella prima metà del XIX secolo, ma i resti ossei vennero identificati come Neanderthal solo molto tempo dopo. Il nome Neanderthal fu dato a questa specie umana estinta grazie a un ritrovamento avvenuto nel 1856 nella gola dei Neanderthal in Germania, dove furono scoperti frammenti di ossa e un cranio. La scoperta dei Neanderthal è stata oggetto di accesi dibattiti tra gli scienziati per diversi anni. Solo nel 1863, durante una conferenza della British Association for the Advancement of Science, fu annunciato che le ossa appartenevano a una specie umana antica separata. Successivamente si scoprì che scoperte simili erano già state fatte nel 1840 a Gibilterra, ma all'epoca il cranio non aveva attirato l'attenzione della comunità scientifica. Inizialmente, lo scienziato tedesco Rudolf Virchow pensò che le differenze nelle ossa fossero il risultato di una malattia. Tuttavia, la prova che queste differenze non fossero individuali ma razziali fu ottenuta solo nel 1864. Dopo la scoperta di un cranio appartenente a un Neanderthal. Una descrizione dettagliata dell'esemplare di Gibilterra fu effettuata solo nel 1907. Una scoperta ancor più antica, un cranio infantile trovato in Belgio negli anni 30 dell'Ottocento, fu attribuita ai Neanderthal solo 1 secolo dopo la sua scoperta. Nel frattempo, in Belgio, durante gli scavi nella grotta di Spy nel 1886, furono trovate le tombe di un uomo e di una donna.
Tuttavia, per la scienza, le ossa stesse non erano così importanti quanto gli strumenti rinvenuti accanto ad esse, che appartenevano ai Neanderthal. Questa scoperta rappresentò un ulteriore passo verso il riconoscimento dei Neanderthal come una specie umana separata. Tuttavia, gli studiosi commisero un errore nella descrizione della struttura delle estremità dei Neanderthal, erroneamente ritenendo che questi esseri si muovessero costantemente con le gambe semipiegate. Queste conclusioni errate diedero origine all'immagine dei Neanderthal come uomini delle caverne. Nel 1901, l'antropologo tedesco Gustav Schwalbe propose una teoria che sostenne che i Neanderthal costituissero una specie umana separata. In precedenza, si riteneva che i Neanderthal fossero una razza estinta separata di esseri umani. Alla fine del XIX secolo si diffuse l'ipotesi che i Neanderthal potessero essere un collegamento intermedio tra gli antichi uomini delle caverne e gli esseri umani moderni. Nelle sue opere successive, Gustav Schwalbe considerava anche un'altra possibilità, che i Neanderthal fossero un ramo evolutivo morto-end, non correlato agli esseri umani moderni. Questa teoria era sostenuta anche dallo scienziato francese Marcellin Boule. Tra il 1900 e il 1913, le sue opere intitolate L'uomo fossile furono pubblicate negli annali di paleontologia. Dopo queste pubblicazioni, per diverse generazioni di scienziati, l'immagine del Neanderthal divenne quella di un essere primitivo, curvo, con la schiena piegata e la testa inclinata in avanti, le spalle curve e le ginocchia semipiegate. L'autore della teoria sull'insediamento dell'America attraverso un ponte di terra nell'area dello stretto di Bering era l'antropologo americano Aleš Hrdlička, che sosteneva l'opinione opposta. Durante un discorso in occasione della consegna delle sue medaglie, nel 1920, parlò dell'origine diretta degli esseri umani moderni dai Neanderthal. Un oppositore della teoria di Boule fu anche il francese Camille Boule. Nel 1955 questo antropologo fece una radiografia della sua colonna vertebrale e dimostrò che la gibbosità nei Neanderthal era il risultato di una malattia, l'artrite, e che non si riscontrava in individui sani. L'antropologo Carleton Coon, nel suo libro L'origine delle razze, pubblicato nel 1962, ipotizzò che molte delle caratteristiche distintive dei Neanderthal fossero il risultato della vita in un clima rigido durante l'era glaciale europea. Verso la fine degli anni 70 del secolo scorso, sono state pubblicate diverse ricerche sui teschi dei Neanderthal. Il confronto con i reperti provenienti dall'Africa e dal sud-est asiatico ha dimostrato che i Neanderthal non si erano insediati in quelle regioni. Le ossa e i teschi trovati in quei luoghi appartenevano ad altre specie di antichi esseri umani. Con l'avvento di nuovi metodi di ricerca, gli scienziati hanno ottenuto dati più dettagliati sulla vita e sull'origine dei Neanderthal. Nel 1991, attraverso l'analisi del carbonio, è stato studiato il regime alimentare dei gruppi che vivevano in diverse località. Nel 1997, un gruppo di scienziati tedeschi è riuscito ad estrarre il DNA mitocondriale dai resti ossei dei Neanderthal. Hanno confrontato questo segmento di DNA con quello di esseri umani moderni. Nel 2008, il DNA mitocondriale dei Neanderthal è stato completamente decifrato. Nel 2010, gli scienziati sono riusciti a leggere anche il loro DNA nucleare. Tra le scoperte più recenti legate ai Neanderthal, meritano particolare attenzione le ricerche sulle loro potenti mascelle. C'era l'idea che le caratteristiche facciali con mandibole robuste aiutassero i Neanderthal a mordere con più forza. Alcuni ricercatori hanno persino ipotizzato che questi attributi facciali potessero aiutare i Neanderthal a mordere oggetti durante il trasporto o in altre attività. Tuttavia, la ricostruzione delle loro mascelle ha mostrato che la forza del morso dei Neanderthal era inferiore rispetto a quella di esseri umani moderni con mascella più sottile. Si ipotizza che il naso largo dei Neanderthal sia stato una conseguenza della vita in climi freddi. Questa forma delle narici avrebbe consentito loro di riscaldare in modo più efficace l'aria inspirata. Inoltre, gli scienziati ritengono che il corpo massiccio dei Neanderthal richiedesse più ossigeno. Le narici larghe fornivano loro quasi il 30% in più di apporto d'aria rispetto agli esseri umani moderni. L'analisi dello scheletro di un bambino Neanderthal di 7 anni ha portato gli scienziati a una conclusione interessante.
I bambini Neanderthal si sviluppavano più lentamente rispetto ai bambini Homo sapiens. Nonostante le dimensioni corporee simili a un bambino moderno di 7 anni, il loro cervello rappresentava solo l'87,5% delle dimensioni del cervello di un adulto umano moderno. Questo è in contrasto con l'attuale crescita cerebrale del 100%. Inoltre, alcune delle vertebre di questo bambino non si erano ancora completamente fuse, mentre nei bambini moderni questo processo è completato tra i 4 e i 6 anni. La capacità di svolgere lavori fini è un altro aspetto studiato dagli scienziati. Confrontando le mani dei Neanderthal con quelle di esseri umani moderni di diverse professioni, è emerso che metà di loro aveva caratteristiche tipiche di lavoratori specializzati. Queste stesse caratteristiche sono state riscontrate in tutti i Neanderthal studiati. Questo suggerisce che i Neanderthal avevano la capacità di svolgere lavori fini e specializzati. La protezione contro l'influenza è un altro aspetto interessante. In media, il genoma di ogni abitante della Terra contiene circa il 2% di geni ereditati dai Neanderthal o dai nostri antenati comuni. Ma ricerche recenti hanno dimostrato che il DNA dei Neanderthal contiene un meccanismo di difesa contro il virus dell'influenza. Gli scienziati ipotizzano che gli esseri umani che si sono spostati in Europa prima dei Neanderthal abbiano sviluppato l'immunità a questa malattia e l'abbiano trasmessa ai loro discendenti comuni. Senza questa protezione, i nostri antenati potrebbero essere stati estinti, incapaci di adattarsi al virus. Una situazione analoga è stata osservata anche per i geni che forniscono protezione contro l'epatite C. È possibile che i nostri antenati abbiano ereditato molte altre abilità dai Neanderthal. Le conoscenze sui Neanderthal ci indicano che senza di loro la storia dell'umanità potrebbe aver preso un percorso completamente diverso. Ringraziamo gli spettatori che hanno guardato questo video fino alla fine. A coloro che sono interessati all'argomento di questo video, consigliamo di guardare altri nostri episodi sulla storia dell'evoluzione della nostra specie. Grazie per aver guardato il video. Se vi è piaciuto, mettete un like, iscrivetevi al canale e lasciate un commento con le vostre opinioni. Il vostro supporto è fondamentale per noi. A presto!